Buongiorno amici di Matti per la Pesca, oggi siamo al porto di Cagliari e stiamo per uscire insieme all'amico Giuseppe a fare una battuta di pesca alle seppie. Ci sono 7 gradi, però noi siamo pronti, quindi andiamo immediatamente a provare. A fra poco! Questi sono una parte degli artificiali che useremo oggi, quindi svariate marche, svariati colori e vediamo cosa preferisce mangiare. Andiamo subito in pesca. Oggi butteremo 3 canne in acqua, l'Icnusa di Matti per la Pesca, Ultra Squid e la Juncoro. Casualmente tutte e 3 canne che abbiamo prodotto noi, che vanno benissimo sia per il tataki ma anche oggi per la seppia. Adesso le prepariamo e vediamo com'è la giornata. Allora, nella prima canna mettiamo un finale con l'antitangle e un 30 grammi. Ora c'è poca corrente, quindi dovrebbero bastare. Poi andiamo a vedere l'artificiale che il nostro esperto di seppie decide di mettere. Ovviamente i primi colori sono sempre un tentativo e poi da lì si vede che tipo di colore. Giuseppe, cosa andiamo a mettere oggi? Oggi iniziamo con un reel, iniziamo con la triglia, vediamo se ci porta fortuna. E qua mettiamo un 20 grammi? 20 grammi, quindi un piombo ancora più leggero, con un filo fine, nel caso dovessimo arroccare per perdere. E qui invece mettiamo il classico gamberone di Yamashita, un artificiale che non deve mai mancare. Questo è un top player. In determinate condizioni questo fa la differenza. Questo, come dice Giuseppe, spesso fa la differenza. Vai. Anche qua abbiamo sempre 3-4 metri, lo facciamo andare a fondo e poi mettiamo la canna in pesca. E questa sarà un trave che camminerà a fondo e striscerà. Quindi 3 canne, 3 finali diversi, 3 tipologie di artificiali diversi. Quindi variare per cercare la cosa migliore. Qua ci mettiamo un Jatsui, ovviamente alto. Andiamo a mettere un 40 grammi e lo mettiamo in acqua. Ecco qui, molto semplice e via, anche lui a produrre. Adesso in questo caso Giuseppe sta dando degli ampi movimenti per far salire e scendere la nostra esca dal fondo e far muovere magari qualche seppia un pochettino più dubbiosa, mentre le altre 2 rimangono più ferme sul fondo. Quindi variamo anche l'azione oltre agli artificiali e i terminali. Abbiamo agganciato qualcosa, però mi sembra un polpo. Mi sembra un polpo. Infatti è un polpo. Vediamo se... Eccolo qua. Questa, vedete, è la prima preda della giornata. Non è la seppia che volevamo, però da qualche parte dovevamo pure iniziare. Però vedete quanto sono catturanti questi artificiali messi a fondo. Allora, oggi gli è andata bene perché siamo andati a cercare seppie, quindi è giusto che questo ragazzo torni in mare. Non eravamo qui per lui, è stato fortunato. Ciao bello! Giuseppe ha subito ferrato qualche cosa
Ah, altro polpo. Tira su, dai, tanto è. Ecco qui, questo è il fratellino più piccolo. Siamo passati in un branco di polpi e anche lui è la sua giornata fortunata. Saluta agli amici di Matti per la Pesca. Ciao! Giuseppe ha appena ferrato e questa, dalla sua esperienza, dice che è seppia. Vediamo. Eccola qui. L'esperienza conta. Eccola qua. Eccoci qua. Finalmente. Però oggi in questo, vedete, la seppia non era ferrata bene, teneva solo l'artificiale, quindi è fondamentale usare il guadino. Eccola qua, la nostra amichetta. Attenzione che mi vorrebbe mordere e magari mi vuole anche spruzzare. Eccola qui, la prima, e noi continuiamo, vediamo se ne troviamo qualcun'altra. Come abbiamo detto all'inizio, questo tipo di artificiale o dà veramente tanto o non funziona, quindi adesso lo togliamo e sostituiamo con una nuova Juatsui, nuove livree, e vediamo se questa è più fortunata o semplicemente piace di più in questo momento. Ora abbiamo fatto la prima passata staccata dal molo e avete visto, abbiamo preso qualche polpo e una seppia. Adesso proviamo a fare la stessa passata, però più vicini a terra. Magari le seppie sono più vicini al molo. Proviamo. Giuseppe ha preso di nuovo qualcosa. Seppia. Eccola qua. Il killer delle seppie non smentisce mai. Ecco qui, anche questa, guardate l'artificiale, un sound della Yamashita, e vediamo che questa non è gigantesca, però qui, vieni qua. Vedete, in questo caso abbiamo fatto una variante. Se riesco a toglierlo, la seppia ha mangiato sull'opai che abbiamo messo sopra, quindi altra variante che è andata bene. Allora, il maestrale è salito di intensità, quindi iniziamo a scorrocciare troppo velocemente e andiamo a mettere l'ancora galleggiante per diminuire la nostra velocità e per riportare le esche alla loro velocità di pesca. Abbiamo un'altra seppia. Non mi sembra grande. Vediamo. Eccola qui. E anche qua vedete, ha mangiato in questa doppio, in questo tandem sul Yamashita Sound da 2,5, piccolo. Eccola qui, guardate che bellina. Dai un bacino a Pepiniello. Ti ha dato il bacino. Allora, la giornata è finita. Oggi il tempo ci ha lasciato solo 3 ore di pesca perché poi è salito un maestrale molto forte. Però in queste 3 ore siamo riusciti, nonostante le seppie non fossero particolarmente attive, a fare un ottimo bottino. Abbiamo preso anche qualche polpo, ci siamo divertiti nei posti ovviamente segreti di Giuseppe, che ci ha regalato una giornata veramente divertente. Siamo stati proprio a 2 passi da Cagliari, avete visto nello sfondo una meravigliosa città, e cosa dire,
Molto meglio stare qua che al lavoro. Quello sicuramente. Salutiamo tutti gli amici di Matti per la Pesca, da Giuseppe, da Fabrizio. Ciao! Ciao.